tecnica, voi tutti all'ascolto nelle cabine, nei magazzini, sopra i Rishow, per uno spazio dove torniamo alle origini, ossia se volete potete intervenire in diretta, commentiamo un po' a ruota libera le principali giornate delle notizie, oppure le principali notizie della giornata, scegliete voi dove iniziare. Allora, anche oggi politica in fibrillazione, perché lo dice l'Ansa.it, lo dicono tutte le testate. Di Maio, Salvini ai ferri corti, ora il governo è a rischio. È andata così, che Di Maio ha detto che la Lega vuol far cadere il governo, ma Salvini ha detto che non è vero, perché questa crisi è solo nella testa di Maio. Al centro dell'oggetto del contendere ancora l'inchiesta su Siri. Oggi ha parlato anche il presidente di ANAC Cantone, che ha detto bancarotta un reato grave, ma per Salvini no. Non fa riferimento però all'inchiesta che vede ora indagato Siri, che invece riguarda un caso di presunta corruzione, mentre lo stesso Siri si è dichiarato al di fuori di ogni logica questa inchiesta, secondo lui, e dice che ha ansia di essere al più presto sentito per chiarire tutto dai magistrati. Abbiamo invece un aggiornamento di 9 minuti fa con una telefonata di Donald Trump a Khalifa Haftar, che gli intima insomma di incominciare a ragionare di pace, quindi ci potrebbe essere stata una telefonata risolutiva da di là dell'oceano. Ancora una volta forse il ruolo di egemoni del Mediterraneo non va in capo a nessuna delle nazioni che vi si affacciano, ma ancora una volta è oltre Atlantico che bisogna andare a vedere. C'è casino, per usare una terminologia molto tecnica, anche per quanto riguarda il sindaco Raggi, l'avvocato della Raggi che valuta una querela, perché al centro del contendere c'è un audio rubato dove la Raggi dice al funzionario, al dirigente di AMA, cioè l'agenzia dei rifiuti, che deve ottemperare le richieste del comune, secondo alcuni questa cosa eccetera eccetera. Poi Mattarella oggi ha parlato, il nostro Presidente della Repubblica. Di cosa avrà parlato Mattarella? Della seria minaccia del sovranismo. Non minaccia l'Unione Europea il vento del sovranismo. Sarà la prima campagna paneuropea, ha detto così Mattarella a una intervista a Politique Internationale, e oggi ha anche firmato il cosiddetto decreto sblocca cantieri. È anche la giornata di Greta Thunberg in piazza a Roma, fa sapere la lotta per prevenire i cambiamenti climatici durerà per anni, nulla viene fatto fin qui per arrestare la catastrofe ecologica. Questa la denuncia dell'attivista svedese. E a proposito di Cantone, è intervenuto proprio sul tema del decreto sblocca cantieri. Secondo lui è una norma pericolosa, non lo chiamo sblocca tangenti, ma di certo non servirà a far partire gli appalti, così Cantone. Queste sono le principali notizie di contesto politico e internazionali di giornata, a cui fa da corollario una nuova stima dei possibili profughi in partenza dalla Libia. Sarebbero 1.800 i bambini a rischio, mentre sono circa 500.000 le persone coinvolte nella parte occidentale del paese, direttamente coinvolte dagli scontri o in qualche modo che ne hanno risentito. Questi sono un po' tutti i temi del giorno. Voi potete scegliere di atterrare su uno di questi, oppure potete decidere di allungarne un altro. Basta che facciate un gesto molto semplice. Dovete semplicemente prendere il vostro telefono, sia esso fisso, un vecchio antesignano della telefonia, oppure il più moderno degli smartphone. In ogni caso dovete fare lo 02 66 20 35 29, e dopo che avrete fatto questo numero potrete intervenire in diretta con noi. Intanto un saluto a Lorenzone 199, che anche lui ci manda vignette sulla visita di Greta Thunberg a Roma.
Mentre per l'appunto nella puntata di oggi andremo a toccare tutta un'altra serie di temi, l'approvazione del DEF, sto parlando ovviamente di Rebelot che sta per iniziare, parleremo del DEF, del decreto di economia e finanza che è stato approvato con la sua relazione di maggioranza, sentiremo un bellissimo intervento di Claudio Borghi Aquilini a riguardo, sentiremo anche la voce di Matteo Salvini che oggi pomeriggio incontrerà il deputato e figlio del presidente brasiliano Bolsonaro e quindi può darsi che proprio in Rebelot avremo l'opportunità di mandarvelo in diretta, ma vi faremo sicuramente sentire anche la sua recente conferenza stampa di questa mattina in quel del Lazio ed è la stessa conferenza stampa dove ci sono state poi tutta una serie di problemi che hanno poi riguardato la giornata politica soprattutto di ieri. Queste sono più o meno tutte le cose che faremo oggi pomeriggio, parleremo anche di autonomia nell'ultima parte con un saluto e un augurio da parte del vostro intellettuale di prossimità, del vostro politologo di prossimità, vedremo se riusciremo a darvi anche tutto ciò. Nel frattempo, se volete, con una questione pregiudiziale potete intervenire in diretta allo 02 66 20 35 29. Le linee sono aperte, libere, spalancate, a vostra totale disposizione quando e come lo volete.
Rebelot che inizierà tra poco. C'è anche la finale settimanale dell'Affezio Giro che ormai è arrivato all'ennesima settimana. Abbiamo, mi sembra, superato i gilet gialli. Vi ricordate che eravamo lì a dire durerà più l'Affezio Giro o i gilet gialli? Bene, siamo partiti in leggero ritardo rispetto ai gilet gialli, ma noi stiamo andando avanti. È vero, l'Affezio Giro forse richiede meno sforzo rispetto a mettere a ferro e fuoco i Champs-Élysées ogni sabato, ma ciò non toglie che il fattuale è a nostro appannaggio, perché noi siamo alla 13ª settimana. Lo dico a Stefano Del Brembo, qui sono gli ultimi 40 minuti tutti tuoi di piccole fortune, Stefano, quindi spendili bene. Speriamo che siano stati positivi per il campione in carica Stefano Del Brembo, che ha vinto la settimana scorsa, mentre questa settimana se la giocano, sono a pari merito. Al momento però l'Anonymous non si è manifestato, strano addirittura che abbia lasciato campo libero al Manzoni, mi sembra strano. Sono entrambi a quota 13, quindi oggi chi mette il piedino davanti dei due, a prescindere chi arriva primo, chi arriva secondo, chi arriva terzo, chi mette il piedino davanti è campione settimanale. Tutti gli altri dell'Affezio Giro sono troppo indietro per competere. Daniele da Parabiago è quello più vicino, è a quota 7, se anche vincesse con 5 punti non arriverebbe dove deve arrivare. Mentre a chi facciamo gli auguri, li facciamo ad Alessio da Perugia, che oggi compie 36 candeline. Caro Alessio da Perugia, tanti auguri a te, caro Alessio. Tacronia Polla, Moligaian Bati, che sono i corrispettivi in greco e in filippino. Tanti auguri a te, oggi fai gli anni esattamente come Sara Simeoni. Ti senti un po' la Sara Simeoni della radiofonia? Tu che sei anche tu un altista, Alessio da Perugia, facci sapere se ti piace il salto in alto, il salto con l'asta. Eccolo intanto il nostro campione in carica, Aficionados presente. Mi hanno abbassato la rata di un mutuo, mi hanno dato un dottore femmina e ho fatto pace con mio figlio. Vabbè, buono. Piccole fortune anche grosse, insomma, non ci prendiamo meriti non nostri, ma va bene Stefano. Questa settimana sei stato un po' a dormire sugli allori dell'Affezio Giro, ma ci sta, perché sei pur sempre il campione in carica, quindi ti potrei rifare nelle edizioni del dopo Pasqua. Affezio Giro che nelle ultime 2 edizioni è cambiato di mano, perché abbiamo l'11ª e la 12ª ad appannaggio di Daniele da Parabiago, 13ª Stefano Del Brembo. Chiunque sia tra Manzoni e l'Anonymous a vincere oggi sarà comunque una vittoria inedita di Affezio Giro. Voi non perdetevela quindi, perché andrà in onda subito all'inizio di Rebelot ad antipasto dei fili diretti che faremo e di tutti i ragionamenti che ovviamente costelleranno la nostra giornata. Voi non andate via, dopo Bob Dylan una breve pausa e inizierà l'ottimo Rebelot con l'ottimo Marco Pinti.